Ciao ragazzi, oggi torniamo con un video su Fate e in particolare vediamo le 10 opening che adoro di più della mia saga preferita. Prima di iniziare vi ricordo di lasciare un mi piace per supportarmi al massimo. Nonostante Fate non sia molto seguita, ci porto dei video visto che è il mio anime preferito. Mi piacerebbe quindi vedere comunque un po' di supporto. Cerchiamo quindi di superare i 600 mi piace. Confido in voi, dai. Ah, ci sono anche opening di alcuni giochi, dato che possono essere considerate opening a tutti gli effetti. Inoltre, per sceglierne solo 10 ho dovuto smadonnare in non poco, lasciandone per di più altre spettacolari fuori dalla classifica. Al decimo posto troviamo già una stupenda, a mio parere, ovvero l'opening di Fate Kaleid, l'inner prisma Iliath Way, che prende il nome di Moving Soul. Penso che Fate possieda delle opening stupende, e infatti, come vi ho detto anche prima, per sceglierne 10 ne ho dovute lasciare fuori altre veramente spettacolari. Diciamo che queste sono veramente quelle che personalmente amo, ma anche quelle non inserite oggi sono stupende per la maggior parte. Come non inserire la primissima opening della saga per quanto riguarda l'anime? Al nono posto troviamo Disillusion di Fate Stay Night 2006. Sicuramente è una di quelle che ho più nel cuore, dato che questa è la prima saga di Fate che ho visto. Nonostante questo, le prossime le reputo più belle, o quantomeno mi piacciono di più. Però ragazzi, questa mi fa partire i feels solo a pensare che la prima puntata di Fate ormai la vidi 10 anni fa circa. All'ottavo posto ecco la prima opening della classifica di un gioco della saga Fate, ovvero Arcadia di Fate Stay Night Realtà Nua. Come vi ho detto, sono presenti anche opening di giochi e questa è la prima che voglio inserire in classifica. Penso sia stupenda soprattutto nella parte del suo ritornello. Sicuramente si aggiudica un posto in questa top. Al settimo posto troviamo l'opening di Fate Kaleid, l'inner prisma Iliath Way Hearts, che prende il nome di Wonderstella. Questa penso sia la più bella di tutta Fate Kaleid, anche se quella del film uscito pochi mesi fa non scherza. Comunque è un'opening stupenda, così come le altre di questa saga. Al sesto posto troviamo la seconda opening di un gioco e l'ultima in questa classifica. Ne ho inserite solo due, ma fidatevi che anche quelle derivanti dalla saga videoludica sono stupende. Comunque questa prende il nome di Hello World ed è la seconda opening di Fatal Ataraxia. È quella dei giochi che più mi piace, probabilmente per il suo ritmo. It's all lovely. Al quinto posto troviamo la seconda, mitica opening di Fate Stay Night 2006, che prende il nome di Kirameku Namida wa Hoshini. Questa è quella che mi fa ricordare maggiormente la serie perché è sempre stata la mia preferita tra le due di Fate 2006. In particolare amo, e sottolineo amo, il ritornello e le immagini di Saber, Shiro, Rin e la storia in generale che passano in sottofondo. Kirameku Namida wa Hoshini, kaze ni nori. Al quarto posto troviamo una posizione condivisa, infatti ci posiziona a pari merito le due opening di Fate Apocrypha. Se personalmente mi piace maggiormente Ash, ovvero la seconda, devo comunque inserire anche la prima, visto che riascoltandola ultimamente la sto apprezzando come mai prima d'ora. Di conseguenza eccole qui entrambe. Le ho volute mettere insieme per non rubare spazio alle prossime tre sostanzialmente. Al terzo posto troviamo Brave Shine di Unlimited Blade Works. E sì, so che mi ucciderete per il fatto che non sia né al primo posto né al secondo, ma personalmente preferisco quelle dopo. Anche se in realtà queste prime tre posizioni del podio sono quasi equivalenti, le adoro tutte allo stesso modo. Le ho messe in ordine solo per sfizio e per dare un senso alla top, effettivamente.
Al secondo posto troviamo Idlewild di Unlimited Blade Works. So che ve l'aspettavate al primo, ma non è così. Ho sempre detto di adorarla in modo particolare, e infatti, come spiegato anche nella posizione precedente, è al pari col primo posto. Al primo posto sul gradino più alto del podio troviamo la prima opening di Fate Zero, che prende il nome di Off Sign. Oltre il fatto che sapete quanto adori Lisa come artista, questa l'ho proprio amata fin da subito, è veramente stupenda a mio parere. Inoltre appunto è cantata da Lisa come Ash di Fate Apocrypha, per cui aveva già dei punti a vantaggio a suo favore in partenza. Anche la seconda di Fate Zero è stupenda, avrei voluto inserirla nella top. Ho optato però per quelle citate in precedenza dopo aver smadonnato per un buon 45 minuti per capire quali inserire e quali no. Detto questo ragazzi, il video giunge al termine, se avete visto tutte le saghe di Fate e conoscete i giochi, fatemi sapere le vostre opening preferite, altrimenti fatemi sapere solo quelle derivanti dalle varie serie animate. Vi ricordo di lasciare un mi piace se il video vi è piaciuto e di iscrivervi se non siete ancora. Un saluto a tia, ciao!